Questo testo si chiama La bici arancione, grigia, rossa e blu, e il salto è ispirato a un piccolo incidente che ho avuto. Era ottobre, faceva un freddo cane. Sì, pur essendoci un freddo cane, ho comunque preso la mia bici arancione, grigia, rossa e blu. E con la mia bici arancione, grigia, rossa e blu sono andata in bici. Nel bosco faceva un freddo cane. Le cose che vedevo erano sempre le stesse, i soliti alberi, le solite foglie colorate e sì, la solita bici arancione, grigia, rossa e blu. Anche le stradine boscaiole erano sempre le stesse e anche i salti che facevo con la bici erano salti grandi, con un fondo duro di legno, così che quando si cade ci si spacca di certo il mento sulla terra. Perfetto, pensavo. Andiamo! Di corsa incominciai a pedalare. I miei piedi stavano appiccicati sui pedali come la colla. Nulla mi poteva fermare. La motivazione c'era. La coscienza che potrei andare troppo veloce, perdere il controllo, cadere, rompermi un braccio, spaccare la bici nuova, morire, bloccare il passaggio col mio corpo. Non farcela. Sì, no, non ci pensavo. La non coscienza era molto presente. Perciò, presi la rincorsa, spensi il funzionamento che la gente chiama pensare, mi precipitai sul salto col fondale duro di legno, pure inclinato, in retrospetto neanche così alto. In quel momento, il secondo prima di saltare, prima di non muovere i miei muscoli come invece si dovrebbe mentre si salta con la bici, mi sembrava che stessi per fare il salto della mia vita, sopra il Grand Canyon, sopra... E sei punto? Mi sentii così sveglia, non capendo che stavo sbagliando tutto il salto intero. Poi... non mi sollevai, pensando che la bici magicamente avrebbe fatto tutto il suo lavoro di saltare. E con la mia bici arancione, grigia, rossa e blu, piena di entusiasmo, vuota di pensieri, non saltai. Una scena drammatica, da film in slow motion. Il mio ente materiale si sollevò dalla bici, il manubrio incominciò a ballare, le mie mani maledette persero la voglia di restare aggrappate al velocipede, i miei piedi incollati come la colla, si staccarono come Toby quando torna da lavoro e all'improvviso vidi che stavo andando su una ruota sola. Come maledetto monociclo, ho pagato per una bici arancione, grigia, rossa e blu a due ruote, non una. E con questa bici arancione, grigia, rossa e blu caddi, mi precipitai sul suolo freddo, duro, solitario. Il fondo mi stava aspettando a braccia aperte. Sì, la forza di gravità ti porterà da me, disse il suolo. Lo baciai così spiacevolmente, così velocemente. Beh, stavo cadendo in effetti. Il suolo ed io diventammo una materia sola. La mia bici arancione, grigia, rossa e blu si staccò del tutto e cercò la sua strada, il suo suolo freddo cui abbracciare. E così stavo lì, sdraiata. First reaction, shock. Senza bici arancione, grigia, rossa e blu. Realizzai cosa era successo. Questa bolla di incoscienza scoppiò. Madonna, che caduta.